E quanti anni hai ? Diciotto Nove anni Oh, ma io sto bene, Quisa Sto qui col mio ricamo Sento la musica Sto come una regina Per mia sorella si che la vita è dura Lei è la nel campo a lavorare dalle quattro di stamattina Ma non vorresti guarire ? Ma... Non è possibile No Ci vorrebbe un miracolo I miracoli succedono qualche volta Si, lo so Tu ci credi ? Si, ci credo Perché ? Non lo so perché, ma ci credo La mia disgrazia mi ha fatto trovare Dio E sono sempre felice Anche quando sto male da morire E' molto bello questo ricamo Va via, Monsignore Devo andare adesso Devo andare via Tu non hai bisogno di me Stai molto meglio di tanta altra gente, sai La nostra vita La vita di tanta gente che conosco io Non ha niente di bello Non perdi molto tu No, non hai bisogno di me Io non ho niente da darti No Monsignore Aspetti Non vada via Non vada via Preghi per me, preghi per me Dio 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 Dio